... Gli sbagliatori di Cassino Trentino Non posso farlo perché rimane i fogli Ma voi fatemelo perché Non meritano assolutamente ... ... ... ... Bravissimi Buona intro su di salti Ma non è che travi questi ragazzi Buona intro Buona Ragazzi non siete risiccati C'è un applauso per piacere Per piacere, grazie, grazie Hola Eccolo Eccolo Grazie Salve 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 Grazie Grazie a tutti. Gli sbandieratori di Castiglione Fiorentino, un applauso forte!